los meses estamos discutiendo con los gringos sobre estas cosas. E ogni mese discutiamo con i gringos su queste cose. Lo primero es que nos quiten el bloqueo. La prima cosa a quale chiediamo è che ci tolgano il bloqueo. Si no nos quitan el bloqueo no podemos tener una relación normal con ningún gobierno. Fino a quando non ci tolgono il bloqueo non possiamo avere una relazione normale con un altro governo. Si no nos devuelven la base naval de Guantánamo usurpada ilegalmente al pueblo cubano, no podemos tener relaciones normales con ese gobierno. Se non ci restituiscono la base cubana usurpata illegalmente al popolo cubano, non possiamo avere una relazione normale con questo governo. Si no quitan la ley de reajuste cubano, con lo cual el cubano que toque ilegalmente, esta palabra es clave, ilegalmente territorio de Estados Unidos, tiene derecho a vivienda, tiene derecho a trabajo, tiene derecho a un dinerito para comenzar, y al año de estar viviendo en Estados Unidos puede ser ciudadano de Estados Unidos si así lo quiere. Finché non tolgono questa legge che permette a qualsiasi cittadino cubano che arrivi illegalmente, badate bene, ripeto la parola illegalmente, sul territorio statunitense e riceve dagli Stati Uniti un sussidio per poter iniziare a vivere, una casa dove poter vivere, e dopo un anno diventa automaticamente cittadino degli Stati Uniti. Si no quitan esa ley, tampoco podremos tener una relación normal con ese gobierno. Neppure bisogna togliere anche questa legge, altrimenti non possiamo avere una relazione normale con questo governo. El Che Guevara siempre fue muy claro con relación a Estados Unidos. Che Guevara è sempre stato molto chiaro con le relazioni con gli Stati Uniti. Él decía que a los Estados Unidos de Norteamérica no había que darle pero ni tantito, así, nada, decía. Sì, Che Guevara diceva che agli Stati Uniti non ci si può fidare neppure di tanto così. Nada. Nulla. Y nosotros somos de esa escuela. E noi siamo di questa scuola. Sabemos de qué pata cojea el gobierno de Estados Unidos. Sappiamo, come diremmo noi in Italia, quali sono i nostri polli, insomma. Estamos seguros que no quieren hacernos un favor a nosotros. Siamo sicuri, abbiamo la certezza che non ci vogliono fare un favore. Lo que quieren es tratar de desaparecer la revolución socialista que tienen a 90 millas de distancia. Quello che vogliono fare è far scomparire la rivoluzione socialista che tengono a soli 90 miglia di distanza. La única revolución hoy que les dice no y mantiene el no hasta las últimas consecuencias. È l'unica rivoluzione che gli ha detto no in faccia e continua a dirgli no fino all'ultima conseguenza, fino alle ultime conseguenze. Ellos no pueden aceptar que la revolución cubana exista. Semplicemente non possono accettare che la rivoluzione cubana esista. ¿Por qué? Porque a pesar de todos los problemas que podemos tener internamente, Perché? Perché nonostante i problemi che abbiamo al nostro interno, somos un mal ejemplo para la mayor parte de la humanidad. siamo un brutto esempio, tra virgolette, per la maggior parte dell'umanità. ¿Por qué? Perché? Porque somos un pueblo pequeñito con muy pocos recursos naturales, Perché siamo un popolo molto piccolo, con pochissime risorse naturali, pero capaz de dar una educación gratuita a todo su pueblo. però che siamo capaci di dare un'educazione gratuita a tutto il nostro popolo. Somos así de pequeñito, Siamo così piccoli, pero somos capaces de darle salud pública a todo nuestro pueblo. però riusciamo a dare salute pubblica e sanità pubblica gratuita a tutto il nostro popolo, Y con calidad. e con estrema qualità. Somos capaces Siamo capaci, de ayudar a miles de pueblos en muchas partes del mundo. siamo capaci di aiutare tanti popoli, tante nazioni in ogni parte del mondo. Entonces, claro, ¿por qué Cuba puede hacer esas cosas? E quindi è chiaro perché Cuba riesce a fare certe cose. En primer lugar, porque tenemos una sociedad diferente. In primo luogo perché abbiamo una società differente, Que a pesar de todas las críticas que se le pueda hacer, che nonostante tutte le critiche che si possono fare a Cuba, sigue formando a un hombre y a una mujer capaz de amar. continua a formare uomini e donne capaci di amare.
Fíjense, Pensate, ustedes supieron de esa enfermedad brutal que azotó a África y al mundo, que es el ébola. voi avete saputo di questa terribile infezione che ha infettato tutto il mondo, soprattutto l'Africa, cioè l'Ebola. ¿Dónde fue la OMS, la Organización Mundial de la Salud, a pedir ayuda? Dove è andata l'Organizzazione Mondiale della Sanità a chiedere aiuto? No fue a Estados Unidos, Non è andata negli Stati Uniti, no vino aquí. non è venuta in Italia. ¿Dónde fue? Dove? A Cuba. A Cuba. ¿Quiénes fueron los médicos que enfrentaron esa enfermedad y la frenaron? Quali sono stati i medici che hanno affrontato questa infermità, questa epidemia e l'hanno frenata? Los míos. I miei. Me siento muy orgullosa por eso, Sono molto orgoglioso per questo. porque seguimos formando seres humanos con la capacidad de ser útiles a otros seres humanos. Perché continuiamo a formare esseri umani che sono utili ad altri esseri umani. Y eso es lo importante en esta vida. E questo è quello che è importante in questa vita. Vivimos muy poco tiempo. Viviamo poco tempo. Dicen que cuando estamos aprendiendo a vivir ya empezamos a morir. Dicono che quando iniziamo a imparare a vivere già stiamo quasi per morire. Entonces no podemos perder el tiempo. Non possiamo perdere tempo, quindi. Es muy poquito el que nos dan. Ci danno molto poco tempo. Hay que aprovecharlo. Dobbiamo approfittarne. De manera que cuando nos toque morir, Di modo che quando dobbiamo morire no sentamos pena por los años pasados en vano. non abbiamo pena per gli anni che abbiamo passato perdendoli in vano, insomma. Tenemos que aprender a vivir, Dobbiamo imparare a vivere, a disfrutar lo que tenemos, ad amare di quello che abbiamo, a cuidar lo que tenemos, ad aver cura di quello che abbiamo. pero a la misma vez Però allo stesso tempo tenemos que ser capaces de ser solidarios con todos los hombres y mujeres del mundo. dobbiamo essere capaci di essere solidali con tutti gli uomini e le donne del mondo. Ningún pueblo es capaz de vivir solo y aislado. Nessun popolo è capace di vivere solo ed isolato. Todos nos necesitamos. Tutti abbiamo bisogno di tutti. Por ejemplo, hoy ustedes están sufriendo serios problemas con la inmigración. Per esempio, noi oggi stiamo avendo dei seri problemi con l'immigrazione. Es cierto, es un serio problema. Sì, un serio problema. ¿Cómo impedimos esto? Come facciamo a impedirlo? ¿Con leyes restrictivas? Con leggi restrittive? No creo que funcione. Non credo che funzioni, che possa En funzionare. primer lugar, porque los pueblos no deben tener una memoria tan delgada. Perché in primo luogo le nazioni non devono avere e soprattutto i popoli non possono avere una memoria così corta. Estos pueblos europeos todos saben de migración. Tutti i popoli europei conoscono l'immigrazione. Entonces, no pueden tener tan poca memoria. Quindi come facciamo ad avere così poca memoria? En segundo lugar, In secondo luogo, solo los pueblos tienen la fuerza para frenar lo que los gobiernos europeos están haciendo hoy. in secondo luogo, solo i popoli, le popolazioni possono frenare, bloccare quello che i loro stessi governi stanno facendo oggi. Los gobiernos europeos están sosteniendo económicamente guerras en todo el Medio Oriente. I governi europei stanno sostenendo economicamente guerre in tutto il Medio Oriente. Entonces son los pueblos los que tienen que decir basta. Quindi sono le popolazioni europee che devono dire basta. Solo ustedes pueden frenar eso. Solo noi possiamo frenare questo. Pero también podemos hacer más. Però possiamo fare di più. Podemos hacer proyectos de desarrollo económico y social en los pueblos de donde viene la emigración. Possiamo iniziare a creare progetti di sviluppo sociale ed economici nelle popolazioni, nelle nazioni da dove viene l'immigrazione. Es la única forma de frenar esa emigración. È l'unica forma di frenare questa immigrazione. Pensemos todos juntos. Pensiamo tutti insieme. Tenemos que Ragioniamoci. buscar soluciones Dobbiamo cercare delle soluzioni. y debe salir de la fuerza de los pueblos. E queste soluzioni devono venire fuori dalla forza dei popoli. Nosotros estamos muy preocupados por ustedes.
Noi cubani siamo molto preoccupati per voi, mucho, molto, porque la vieja Europa perché la vecchia Europa ha tenido durante años desarrollo en salud pública. ha avuto per molti anni sviluppo nella sanità pubblica. Hoy está privatizando a paso agigantado la salud y no hay reacción del pueblo. Esattamente, oggi la salute pubblica in tutte le nazioni europee sta venendo privatizzata in modo brutale e non c'è nessuna reazione da parte dei popoli. ¿Y la educación? E l'educazione, il sistema educativo? ¿Cómo está siendo afectada en estos años la educación? Come è stato colpito in questi anni il sistema dell'educazione? Y todo eso son conquistas de los obreros de esta parte del mundo. E tutto questo sono state le conquiste del mondo del lavoro di questa parte del mondo. ¿Dónde está la reacción de los pueblos? Dov'è la reazione del popolo? En los últimos años, el sur de Europa ha tenido bombardeo tras bombardeo, guerra tras guerra. Negli ultimi anni il Sud Europa ha avuto guerre, Bombardeo, guerras tras guerras. bombardamenti su bombardamenti, guerra su guerra. La energía no se destruye, la energía se transforma. L'energia non si distrugge, si trasforma. Entonces, ¿qué está pasando? ¿Por qué permiten que esas cosas sucedan? Quindi cosa sta succedendo? Perché permettiamo che queste cose stiano succedendo? Este Perché? es el único continente que ha sufrido 2 guerras mundiales. Questo è l'unico continente che ha sofferto 2 guerre mondiali. ¿Y dónde están? ¿Qué pasa con ustedes? Che cosa succede? Che cosa vi succede? Cosa ci succede? ¿Por qué permiten que ocurran estas cosas? Perché permettiamo che succedano certe cose? La gente habla de democracia. Le persone parlano di democrazia. ¿Qué es democracia? Che cos'è la democrazia? Según los griegos es poder de pueblo. Secondo i greci è il potere del popolo. ¿Dónde está ese poder de pueblo? Dov'è questo potere del popolo? Nosotros no podemos decirle a ustedes lo que tienen que hacer, Noi non veniamo certo qua a dirvi quello che voi dovete fare, pero hay cosas importantes, muy necesarias. però ci sono cose molto importanti e necessarie. Y una es la unidad del pueblo. E una sola è l'unità del popolo. Si no hay un pueblo unido, no hay fuerza para cambiar la realidad. Se non c'è un popolo unito non ci sarà mai la forza per cambiare la realtà. Hay que olvidarse del io Dobbiamo dimenticarci del nostro io, del nostro ego. y comenzar a pensar en nosotros. E dobbiamo cominciare a pensare in noi. Tenemos que estar unidos. Dobbiamo stare uniti. Estamos acabando con nuestro planeta. Stiamo distruggendo il nostro pianeta. Hay mucha gente que reconoce que cuando una humanidad pierde la ética para vivir, Ci sono molti paesi che riconoscono che quando l'umanità perde l'etica di vivere, della vita, pierde el derecho a existir. perde anche il diritto ad esistere. Nosotros estamos perdiendo esa ética. Stiamo perdendo quest'etica. No podemos permitir eso. Non lo possiamo permettere. Ustedes siempre tendrán la última palabra. Sempre noi avremo l'ultima parola. Y como decía el Che, E come diceva il Che, él esperaba que esa palabra lui sperava che questa parola sea la de la victoria. fosse quella della vittoria. Entonces, compañero, Quindi compagni e compagni, vamos adelante, andiamo avanti, a caminar hacia adelante, camminiamo avanti, hombro con hombro, spalla a spalla, buscando solidaridad y respeto entre nosotros. cercando solidarietà e rispetto fra di noi. Tenemos muchas cosas que hacer. Dobbiamo fare molte cose. Hay que aprovechar el poquito tiempo que tenemos. Dobbiamo approfittare del poco tempo che abbiamo. Hay que garantizar el futuro de nuestros hijos Dobbiamo garantire il futuro dei nostri figli con dignidad, con soberanía con dignità, con sovranità y sobre todo con alegría para vivir. e soprattutto con l'allegria di vivere, la Entonces, gioia di vivere. adelante. Quindi avanti. Clara, adesso
se Aleida ci permette, se qualcuno vuole fare qualche piccola domanda, siamo qui per rispondere, o a lei o al Presidente, quello che volete. Abbiamo un microfono che girerà per la sala, quindi alzate il braccino. Eccola, uno. Grazie. Buenas tardes, Aleida. Buenas tardes a los compañeros y amigos de Cuba italianos. Quisiera transmitir mi alegría por poder estar aquí hoy en este acto. Me encuentro aquí por casualidad, porque vine a ver a mi hija, me enteré de este acto. Yo soy amigo cubano desde hace muchos años de Asturias, donde tenemos una organización que hemos trabajado mucho en aquellos años difíciles que habéis tenido en Cuba. Transmitir esa solidaridad, creo que es a título personal, pero creo que mis compañeros estarían felices de que te la transmitiera. Y a raíz de ahí hacerte un par de preguntas. Un paio di domande. La primera, no has tocado nada, y creo que hubiera sido positivo, de la muerte del camarada Fidel, a esta parte donde el mundo capitalista daba por caída Cuba. Yo sabía que no era así. Yo estuve en Cuba hace 11 años y estuve viendo la realidad cubana cuando en peores condiciones estabais, y vi que la realidad cubana era que ibais a salir adelante. Faltará Fidel o no faltará Fidel, el pueblo cubano tiene una dignidad, como tú has dicho, que no se le puede quitar. Esa es una pregunta. La segunda, ¿cómo os está afectando el tema de Venezuela, donde hay una situación crítica en Venezuela? ¿Cómo os está afectando? Supongo que tendrá sus consecuencias también. Y una tercera ya, ¿cómo veis y cómo está afectando ya el nuevo gobierno, aunque el otro era mal, el nuevo gobierno de Trump en Cuba? Creo que con el tiempo pues va a estar dando a la vara, bueno, los tiraron siempre, pero que es un loco que no quiere nada más que la guerra, como tú has dicho, creo que va a dar mucha más guerra que dieron todavía algunos presidentes anteriores. Gracias por permitirme estar aquí. Gijón? Sì. Ok. 11 anni fa è stato a Cuba e ha visto la realtà di Cuba come era nei tempi difficili, e ha visto che la dignità del popolo cubano non poteva essere tolta neppure con la morte di Fidel. Quindi la dignità cubana è intrinseca nel popolo cubano, dagli insegnamenti che gli sono stati trasmessi dai loro padri e dai loro nonni, insomma. La seconda domanda era sul Venezuela, su come pensa che la situazione, un parere sulla situazione venezuelana. La terza domanda sul governo degli Stati Uniti di Trump, di quello che potrà fare questo presidente. Mire, no hablé de la muerte de Fidel porque a mí todavía me cuesta mucho trabajo hablar sobre eso. Guardate, non ho ancora toccato il tema della morte di Fidel perché ancora mi emoziona parlare di questo. Piensen que para mí es también mi papá. Per me è come se fosse mio papà. Y es otra vez quedarte huérfana. Per la seconda volta sono diventata orfana. Por eso no hablé del tema. Perciò non ho parlato di questo. Duele mucho su pérdida. Fa molto male la sua perdita. Pero el pueblo cubano es un pueblo que sabe amar. Però il popolo cubano è un popolo che sa amare. Y amamos a las personas no como queremos que ellas sean, sino como ellas son. Però noi amiamo le persone come sono, non come vorremmo che fossero. Y si realmente conozco a mi pueblo y creo que es así, E se veramente conosco il mio popolo e penso che sia così, haremos todo lo posible por tenerlo a él presente siempre. faremo tutto il possibile per tenerlo sempre presente. Y la mejor manera de tenerlo presente es seguir construyendo el socialismo.
E la miglior maniera per tenerlo presente è continuare a costruire il socialismo. Y eso es lo que tenemos que hacer. E questo è quello che dobbiamo fare. Ahora, Venezuela es una situación muy difícil. Il Venezuela è una situazione molto difficile. Realmente el gobierno de Estados Unidos nos ha dejado un poco a nosotros de lado en la actualidad. Veramente il governo degli Stati Uniti in questo momento non ci sta considerando molto in questo momento Y la ha tomado de a lleno con Venezuela. e si è concentrato di più, diciamo, sulla situazione venezuelana. En primer lugar porque con los venezolanos ellos han perdido mucho más que con Cuba. Perché con loro, con i venezuelani, gli Stati Uniti hanno perso molto di più di quello che hanno perso con Cuba. Estados Unidos es uno de los países más consumidores de petróleo del mundo. Gli Stati Uniti sono fra i primi consumatori di petrolio al mondo. Y Venezuela hoy está considerada como la reserva mundial más importante de petróleo. E il Venezuela è considerato oggi come la riserva mondiale più importante di petrolio. Ellos no pueden permitirse el lujo de perder Venezuela. Non si possono permettere il lusso di perdere il Venezuela. ¿Ustedes saben cuánto ellos pagaban por un barril de petróleo venezolano? Sapete voi quanto pagavano prima della rivoluzione bolivariana un barile di petrolio? Entre 5 y 7 dólares el petróleo, el barril. Fra i 5 e i 7 dollari di petrolio il barile. Es decir, casi era más costoso producirlo que vendérselo a Estados Unidos. Quasi era più costoso produrlo che venderlo agli Stati Uniti. Así que de alguna manera tienen que intentar cambiar lo que ha sucedido en los últimos años en Venezuela. Quindi in una certa maniera devo provare a cambiare quello che è successo nel Venezuela. Les voy a narrar algo que yo viví para que ustedes tengan una idea. Vi racconto qualcosa che io ho vissuto personalmente perché voi abbiate un'idea. Hace 2 años estuve allá con las mujeres cubanas que están trabajando en Venezuela por el 8 de marzo. 2 anni fa sono stato in Venezuela con le donne cubane che lavorano là, che lavorano per la ricorrenza dell'8 di marzo. Y ellas me contaron que estaban en su trabajo, en este caso estaba hablando con médicos mujeres. Queste donne qua mi raccontavano che stavano nel loro lavoro, erano donne mediche. Déjenme robarle un momentico el tiempo para que entiendan lo que les voy a contar. Vi rubo un attimo di tempo. El presidente Chávez creó Barrio Adentro. Il presidente Chavez creò Barrio Adentro. Barrio Adentro. Ah, Barrio dentro il quartiere? Barrio Adentro significa Dentro il quartiere. eso. Okay. Bueno, Barrio quartiere. Barrio Adentro significa médicos cubanos que estaban en los barrios, en los... ho capito. Scusate. Ahí. Sì, ha creato un'associazione che si chiama Barrio Adentro, che era un'associazione di medici cubani che stavano dentro i quartieri. Y cuando los médicos cubanos diagnosticaban, por ejemplo, una apendicitis, que es una urgencia médica, Quando i medici cubani diagnosticavano un'appendicite, che è un'urgenza medica, mandaban al paciente para el hospital venezolano. mandavano il paziente all'ospedale venezuelano. Si ellos se enteraban que el diagnóstico había sido hecho por un médico cubano, Se i medici venezuelani si rendevano conto che la diagnosi era stata fatta da parte dei medici cubani, no atendían al paciente. non lo curavano. Podía morirse el paciente y no lo atendían. Poteva morire lì, ma non lo curava. Entonces, ¿qué hizo Chávez? Quindi cosa ha fatto Chavez? Creó Barrio Adentro 2. Ha creato un'associazione, Barrio Adentro 2. ¿Qué significaba esto? Cosa voleva dire? Creó pequeños hospitales dentro de los barrios más populares de Venezuela, Ha creato dei piccoli ospedali all'interno dei quartieri più popolari, più poveri del donde Venezuela, los médicos cubanos podíamos entonces atender las urgencias que diagnosticábamos. dove i medici cubani potevano sia diagnosticare che operare direttamente sul posto le urgenze che si presentavano. Entonces, fíjense, estos hospitalitos Questi piccoli ospedali quindi tenían la mejor o tienen la mejor tecnología del mundo avevano e continuano ad avere la miglior tecnologia del mondo y son totalmente gratuitos. e sono completamente gratuiti. Entonces, tenía que ser un venezolano muy recalcitrante
dovevamo trovare un venezuelano molto recalcitrante, para que no fuera a atenderse a esos hospitales. perché non si presentasse a questo ospedale. Porque el médico cubano no puede preguntarle al paciente en qué piensa, si es chavista, si no es chavista. No. Perché il medico cubano non può, come dovrebbe essere la deontologia medica, non può chiedere se sei chavista o non sei chavista, di che nazionalità sei, oppure... El médico cubano pregunta, ¿qué tiene? Il medico cubano ti chiede cos'hai, Y si lo podemos ayudar, lo hacemos. e se lo possiamo aiutare lo facciamo, Y lo hacemos e gratuitamente. lo facciamo gratuitamente. Ahí comenzó un serio problema con los colegios médicos de Venezuela. In questo momento abbiamo avuto un serio problema col collegio medico del Venezuela. Porque desgraciadamente en Latinoamérica en general los colegios médicos son muy reaccionarios. Perché sfortunatamente gli ordini dei medici nel Latino America sono molto reazionari. Ahora, cuando comenzó todo este problema con el presidente Maduro, Quando è iniziato questo problema col presidente Maduro, ¿qué fue lo primero que trató de atacar la contrarrevolución? qual è stata la prima cosa che ha provato ad attaccare la controrivoluzione? Estos pequeños hospitales populares. Questi piccoli ospedali popolari sono stati assaltati. Y lo que les estoy ahora contando lo vivieron médicos cubanos. E quello che ora ci racconta lei è stato vissuto di prima persona dai medici cubani. Ese pequeño hospital, el 80% eran mujeres cubanas. L'80% di questi medici in questi piccoli ospedali erano donne cubane, medici cubani. Y esa gente que no son ni seres humanos E queste persone che non si possono neppure definire esseri umani empezaron a rodear el hospital con trastos, con pedazos de sillones, de silla, de maderas. cominciarono a circondare questi ospedali con barricate in pratica fatti di sedie, legna, di tutto quello che trovavano, Y el objetivo era prenderle candela con todas las mujeres dentro del hospital. e l'obiettivo era quello di dar fuoco all'ospedale con tutte le persone dentro. La compañera que era directora de ese centro era la que me estaba narrando esto. La compagna che era la direttrice di questo centro che mi stava raccontando questa cosa qua Ella es una mujer de Camagüey, de una de las provincias cubanas. è una donna di Camagüey, una delle province cubane. Y me dijo, doctora, yo tenía miedo. Dottoressa, e mi ha detto, dottoressa, io ho avuto paura. Y yo le dije, bueno, es lógico tener miedo. E gli ho detto, è normale aver paura. Imagínate locos que quieran prenderte candela estando viva tú ahí adentro. Immaginati pazzi che provano a bruciarti viva dentro di un ospedale con tutti i pazienti dentro. Ella llamó a Cuba y habló con sus padres lo que estaba pasando. Lei ha chiamato Cuba per telefono e ha raccontato a suo padre quello che stava succedendo, Pero comenzó a llorar. però iniziava a piangere. Y la hija que tiene 15 años, o tenía 15 años en ese momento, E sua figlia, che aveva 15 anni in quel momento, tomó el teléfono prese il telefono y le dijo, mamá, ante esa gente ni una lágrima. e gli disse, la figlia di 15 anni a sua madre, di fronte a questa gente nessuna lacrima. Por suerte, los vecinos reaccionaron E per fortuna i vicini del quartiere hanno avuto una reazione y quitaron todos los escombros de alrededor del hospital y no se le prendió candela. e tolsero tutte queste barricate infuocate intorno a questo ospedale e per fortuna non sono riusciti a dar fuoco a questo ospedale. Esos bestias son los que hablan de democracia y de libertad. Queste sono le bestie che parlano di democrazia e di libertà. Esos son los bestias que ningún periódico europeo declara. Questi sono gli animali che non vengono denunciati da nessun giornale europeo. Esas son las cosas que hoy están ocurriendo en Venezuela. Questo è quello che sta succedendo oggi in Venezuela. Es muy difícil la situación interna, È molto difficile la situazione interna in Venezuela. porque el gobierno de Estados Unidos está enviando gran cantidad de dinero. Perché gli Stati Uniti stanno investendo molti soldi in questa situazione. Y tienen otro problema serio, E c'è un altro problema molto y serio. es que muchas de las televisiones que todavía hoy existen en Venezuela È che la maggior parte delle televisioni che oggi ci sono in Venezuela responden a los intereses foráneos, no a los intereses del pueblo. rispondono a interessi stranieri, non agli interessi del popolo. Y eso es un veneno perenne. E questo è un veleno perenne.
Una de las cosas más difíciles que hay de combatir es la desinformación. Una delle cose più difficili da combattere è la disinformazione. Por eso nosotros siempre les pedimos a todos los amigos Per questo chiediamo sempre a tutti i nostri amici que la solidaridad más importante que necesitamos che la solidarietà più importante della quale abbiamo bisogno es el respeto a nuestros pueblos è il rispetto al nostro popolo, nei confronti del nostro popolo. y aprender a leer como Mafalda. E imparare a leggere come Mafalda. ¿Ustedes se acuerdan de Mafalda? Vi ricordate di Mafalda? A Mafalda no le gustaba tomar sopa A Mafalda non gli piaceva mangiare la zuppa. y ella decía, si Fidel Castro dijera que la sopa es buena, no me obligarían a tomarla. E lei mi ha detto, se Fidel Castro mi avesse detto che la zuppa è buona, non mi avrebbero obbligato a prenderla. Si Fidel Castro decía que una cosa era buena, entonces no la iban a obligar a ella a tomarla. Se Fidel Castro gli diceva che una cosa è buona, non l'avrebbero obbligata a lei a prenderla. Y nosotros tenemos que aprender de eso. Noi dobbiamo imparare da questo. Si la prensa de esta parte del mundo habla mal de un pueblo y de un gobierno, Se la stampa, i mass media di una parte del mondo parlano male di un popolo, di un governo, tenemos que empezar a preguntarnos qué intereses habrá por ahí que está provocando esta situación. dobbiamo chiederci quali interessi ci sono per i quali si sta provocando questa situazione qua. Les digo que yo he sufrido en carne propia estas cosas. Io ho sofferto sulla mia propria carne questa cosa. Periodistas europeos en general Giornalisti europei in generale que vienen a hacerme entrevistas. che vengono a farmi delle interviste. La primera pregunta es la libertad de expresión. La prima domanda che mi fanno è la libertà di Y espressione. nos podemos pasar 2 horas discutiendo cosas. E possiamo perfino 2 ore continuare a parlare di cose. Y al otro día sale la noticia en el journal. E il giorno dopo la prima notizia che esce nel giornale qual è? De este tamañito. Di questa piccola La di figlia questa del grandezza Che qua. le visita en tal lugar. La visita del CE in visita in questo piccolo luogo, in questo luogo. 2 horas discutiendo. 2 ore a discutere e un trafiletto così sui giornali. He tenido también el privilegio de tener periodistas que se respetan a sí mismos. Ho avuto anche il privilegio di avere a che fare con giornalisti che si rispettano loro stessi Y que me han dicho, e che mi hanno detto: mire doctora, guardi dottoressa, si no cambio esta palabra, se non cambio questa parola no puedo publicar la entrevista. non posso pubblicare l'intervista. Y yo le he dicho, pues no la publique. Quindi lei mi ha detto: non la pubblichi. Tenemos que aprender a analizar estas cosas seriamente. Dobbiamo imparare a analizzare seriamente questa cosa. Y por favor, Per piacere, no saquen conclusiones. non tirate delle conclusioni affrettate. No saquen conclusiones si ustedes no ven la realidad, si no la palpan, si no la viven. Non tirate conclusioni affrettate se non vivete la realtà, se non la sentite sulla vostra carne, se non la vivete. Nosotros decimos que 2 cubanos con una botella de ron en medio resuelven los problemas de la humanidad en media hora. Noi diciamo che 2 cubani con una bottiglia di rum fra loro 2 riescono a risolvere i problemi dell'umanità in mezz'ora. Eso es posible, claro, Questo è possibile, certo. pero no es la realidad. Però non è la realtà. Para conocer a un pueblo, decía el Che Guevara, Per conoscere un popolo, diceva il CE, hay que trabajar junto a ese pueblo. bisogna lavorare insieme a questo popolo. Si no, no tenemos el derecho ni siquiera de opinar. Se no non abbiamo neppure il diritto di pensare, di De ragionare su questo pensar, popolo. no, de opinar sobre ese pueblo. Di avere opinioni su questo popolo. Hay que tener mucho cuidado con eso, Dobbiamo avere molta attenzione con queste cose, porque nos manipulan la información continuamente. perché continuano a manipolare l'informazione. Entonces, la mejor solidaridad con Cuba, con Venezuela, con Ecuador, Quindi la forma migliore di solidarietà con Cuba, con Venezuela e con l'Ecuador es exigir respeto a esos pueblos. è esigere il rispetto di questi popoli. Nos hemos ganado ese respeto. Ce lo siamo guadagnati. Ahora, la tercera demanda era... Trump. Ah, señor Trump.
Yo no sé si ustedes han visto al personaje en televisión. Lo han visto, ¿verdad? Non so se voi avete visto il personaggio che è nelle televisioni. Yo nunca he visto un presidente que firme un decreto, cualquier sea ese decreto, Io non ho mai visto un presidente che firmi un decreto, qualsiasi decreto questo sia, y lo muestre así, como si ni él mismo creyera que es capaz de firmar un papel. e lo mostri al mondo intero come per dire, vedete, sono capace anch'io di scrivere, di fare una firma, una roba del genere. Es una cosa insólita, esa es la palabra, insólita. È una cosa insolita, diciamo. Esa es la palabra. Pero fíjense, ese Señor puede traernos muchos dolores de cabeza. Però questo Signore ci può portare molti dolori di testa. Con un dedito, Él tiene el poder de acabar con nuestra humanidad. Con un solo dito lui ha il potere di porre fine all'umanità. Depende de por dónde vaya su camino. Dipende per dove va il suo cammino. No puede ser totalmente loco, Non può essere totalmente pazzo, por un tipo multimillonario. però è un multimilionario. De alguna manera tiene que tener alguna neurona que funcione, Deve avere qualche neurone che gli funziona. ¿no? Depende de esos asesores que tiene al lado, Dipende da chi si circonda, insomma. vamos a tener problemas o no. Dipende da chi si circonda se dovremmo avere dei problemi. in Les futuro, pongo un però. simple ejemplo. Vi faccio un semplice esempio. Si él es como él mismo, es decir, su personalidad de comerciante, de tipo bárbaro, Se lui è come si presenta effettivamente, cioè un commerciante, un maneggione di questa maniera qua. el negocio para él es quitarnos el bloqueo. Il suo affare sarebbe per lui quello di toglierci il blocco. Porque con eso el comercio va a aumentar mucho más también para ellos. Perché togliendo il bloqueo il commercio aumenterà per forza di cose anche per gli Stati Uniti. Si le hace caso a los asesores que tiene al lado, Se lui invece dà retta a chi lo circonda, entonces va a ser muy difícil la situación nuestra en los próximos años. sarà molto difficile la nostra situazione nei prossimi anni. Porque son los tipos más hijos de puta que ustedes se imaginan. Vabbè, questo l'avete capito. Y eso es una realidad. E questa è una realtà. Así que depende de cuál es el sentido que el Señor vaya a tomar en los próximos meses, Quindi, sabremos qué pasará con nosotros. quindi da quello che farà questo Signore nei prossimi mesi vedremo quello che sarà anche di noi. Pero bueno, nunca nos han quitado el sueño, Però non sono riusciti mai a toglierci il y sonno mucho menos la alegría de vivir. e tantomeno l'allegria di vivere, la gioia di vivere. Así que ni caso lo hacemos. Quindi non gli facciamo caso. Anno e abbiamo parlato molto di lei e del poeta Gianluigi Nespoli, che io avevo letto una poesia un po' di tempo fa nel milanese, non so se ricorda di me, dedicato a suo padre. Alberto Granado si era definito viaggiatore impenitente. Io penso che anche lei sia una viaggiatrice impenitente, visto che viene spesso in Italia. La ringrazio di darci tutta questa energia e passione, questa voglia di vita. E siccome io penso che un rivoluzionario deve morire con la pistola in mano, volevo sapere cosa ne pensava del colonnello Gheddafi. Grazie. De Gaddafi. Yo conocí al Gaddafi. Lei ha conosciuto Gheddafi? Él me recibió en su tienda de campaña. L'ha ricevuta nella sua tenda nel deserto, no? Sí, y la verdad es que me impresionó. L'ha impressionato. Porque yo tenía la imagen de un hombre mucho más joven. Pensava di trovarsi di fronte a un uomo molto più giovane. Y de pronto se me apareció ante mí una persona que parecía como encartonada. Cartangesso. Sì, mi è piaciuto, gli si è presentata invece una persona incartapecorita, diciamo. De verdad que fue impresionante. Pero dijo algo bien bonito para mí. Però ha detto qualcosa di bello. Él dijo
que él tenía a mi padre en el corazón. Aveva suo padre nel cuore. Son culturas diferentes a las nuestras. Sono culture differenti dalle nostre, certo. Así que tendríamos que vivir esas culturas para poderlas entender. Quindi, come ho detto prima, dovremmo viverle certe culture per poterle capire. A mí me cuesta mucho trabajo entender esas cosas. E mi costa molto capire queste cose. Yo soy hija de un guerrillero latinoamericano Io sono figlia di un guerrigliero latinoamericano que me enseñó siempre que hay que educar con el ejemplo. che mi ha sempre insegnato che bisogna educare attraverso l'esempio. Y soy hija también de Fidel, E sono anche figlia di Fidel, que dijo un día che ha detto una volta que si alguien atacara a Cuba, che se qualcuno attaccasse Cuba, él estaría siempre en la primera línea de batalla junto a su pueblo. lui sarebbe sempre stato in prima fila nella battaglia col suo popolo. Y lo demostró en Playa Girón. E lo dimostrò in Playa Girón, una Yo valle di estoy Torres. acostumbrada a eso. Sono abituato a questo. Entonces es muy difícil entender que alguien haga otra cosa. Quindi mi risulta difficile capire che qualcuno faccia una cosa differente. Pero les repito que son culturas diferentes. Però ti ripeto che sono culture differenti. Entonces, lo que me interesa es lo que él logró para su país. Quindi quello che mi interessa è quello che lui ha ottenuto per il suo popolo. Del mundo árabe, Nel mondo arabo. era el país con mayor nivel de educación, Era il paese con un maggior livello di educazione, con mayor nivel de seguridad social col maggior livello di sicurezza sociale y con muchos proyectos también internos de desarrollo. e con molti progetti interni di sviluppo. Así que yo no puedo juzgar una realidad que no conozco. Quindi io non posso giudicare una realtà che non conosco. Cuando más respeto las estadísticas que han llegado a nosotros. Quantomeno posso rispettare le statistiche matematiche che conosciamo tutti, che ci sono Y lo arrivate. que sí estoy convencida Ma di una cosa sono convinta, es que ningún ejército del mundo che nessun esercito del mondo tiene el derecho a intervenir en los problemas internos de otro pueblo. ha il diritto di intervenire nei problemi interni di un'altra persona. Volevo chiederle, siccome l'anno scorso ho sentito Fray Betto Amato che diceva che è più facile incontrare un Papa a Cuba che in Vaticano, chiedevo che effetto ha fatto la visita di Papa Francesco, se lei era presente e se qualche delegazione cubana ha partecipato all'incontro dei movimenti nazionali che ha tenuto Papa Francesco sia a Roma che anche in America Latina, e che effetto, cosa ne pensa, diciamo, di questa iniziativa del Papa. E in più volevo chiedere, sempre riallacciandomi al discorso del Venezuela, se non crede che sia da parte degli Stati Uniti un intervento un po' come in Cile, fatte le debite proporzioni, insomma, cioè che l'effetto voglia essere lo stesso, destabilizzare il paese per ridurlo sotto il dominio degli Stati Uniti. Grazie. Bueno, lo primero que tengo que aclarar es que yo no creo ni en la paz de los sepulcros. ¿No? Scusami, stavo parlando Que lo primero que tengo que aclarar es que yo no creo ni en la paz de los sepulcros. la prima cosa che vuole mettere bene in chiaro le cose è che lei non crede nella pace dei sepolcri. Es decir, que no tengo creencia religiosa ninguna. Lei non è religiosa. Y fui famosa en esa época que el Papa visitó Cuba. Lei ha avuto notorietà, diciamo così, nel momento in cui il Papa è andato a Cuba, Porque se me ocurrió decir en una entrevista perché ho detto in un'intervista que nosotros los militantes del Partido Comunista Cubano perché noi militanti del Partito Comunista Cubano nos habían pedido que fuéramos a la misa del Papa. ci hanno chiesto di andare alla messa del Papa Y yo dije que en Cuba hay libertad de culto. e ho detto che a Cuba c'è la libertà del culto, Por tanto que yo no iba a la misa del Papa. perciò io non andavo alla messa del Papa. Y por ahí dijeron cualquier cantidad de cosas. E da questa mia intervista sono scaturite milioni di congetture di cose. Yo creo que es muy difícil el papel del Papa, Credo che sia molto difficile il ruolo del Papa, porque la Iglesia Católica tiene años y años de dominación y explotación de grandes riquezas en el mundo.
perché la Chiesa Cattolica ha anni e anni di sfruttamento del mondo, del popolo del mondo. Sì. Yo trabajé 2 años en Angola como médico pediatra. Ho lavorato 2 anni in Angola come medico pediatra. Fue quizás la cosa más dura que me tocó hacer en mi vida profesional. Forse è stata la cosa più dura che ho dovuto fare nella mia vita Y professionale. nunca puedo olvidar esas 3 bebés delante de mí E non riuscirò mai a dimenticare questi 3 neonati di fronte a me con edema cerebral. con edema cerebrale. Y yo solo tenía un manitol, un paquete de medicamentos. Io ho solo un mannitol e delle medicine, una scatola di medicina. Y tuve que decidir cuál de los 3 niños tenía más posibilidades de sobrevivir. Ho dovuto decidere quali dei 3 bambini avesse più possibilità di sopravvivere. Condené a los otros 2 a muerte Ho dovuto condannare gli altri 2 a morte porque no tenía medicamentos. perché non avevo medicine. Ese año me invitaron al Vaticano Quest'anno mi hanno invitato al Vaticano y fui al Museo del Vaticano e sono stato al Museo del Vaticano y salí de ahí con una clase de genio, de mal genio, e sono uscito di lì con una rabbia porque una sola de esas alfombras bordadas en oro y plata, solo una de ellas, perché una sola vasi bordati di oro e argento sarebbe bastato per curare, para resolver el problema de mis per niños. risolvere il problema di questi bambini. Entonces, mire, yo respeto a los hombres valientes, Io rispetto agli uomini coraggiosi tenga la creencia que tenga, che credano in quello che credano. Non è un problema. pero siempre me pregunto, ¿dónde estaba el Papa cuando desaparecieron tantos jóvenes argentinos? Però mi sono sempre chiesto dove è stato il Papa attuale quando sono scomparsi migliaia di giovani argentini. Yo conozco la vida del cura de Salvador, del Salvador, Io conosco la vita del prete Prete. di Salvador, del Salvador, que murió defendiendo a su gente. che è morto difendendo Romero. Ese para mí es un hombre que yo tengo que respetar y admirar. Questo è un uomo che io devo rispettare e ammirare. Él fue consecuente con su creencia Lui è stato conseguente col suo pensiero. y defendió la vida de esos hombres y mujeres con la suya misma. E lui ha difeso la vita di questi uomini, di queste donne con la sua propria vita. Eso para mí es un verdadero religioso. Questo per lei è un vero religioso. Ahora le voy a dar la duda, es decir, voy a pensar lo mejor del Papa. Ora mi riservo il dubbio, cerco di pensare il meglio del Papa, Pero su trabajo y su labor es muy difícil, però il suo lavoro è molto difficile, porque cambiar tantos años es prácticamente imposible. perché è praticamente impossibile cambiare tanti anni di El tradizione. Vaticano Diciamo. es hoy el país más rico del planeta, Il Vaticano oggi è lo stato più ricco del pianeta, con la banca más fuerte del con la planeta, banca più forte del pianeta. y tiene un Opus Dei que È un'associazione come l'Opus Dei las palabras bastan, ¿verdad? che basta la parola, Bien, insomma. entonces enfrentarse a eso es muy difícil. Quindi confrontarsi con questo è molto difficile. Por tanto, que él intente hacer quizás algunos trabajos sociales con los movimientos que hay en el mundo, me parece bueno. Quindi che lui provi a fare qualche lavoro sociale, qualche movimento che c'è nel mondo, quello gli sembra molto buono, sì. Y siempre que nos invitan, nosotros vamos. Ogni volta che ci invitano noi andiamo, No hay problema con eso. non c'è problema con questo. Y apoyamos todo lo que sea positivo con relación a los movimientos sociales. E appoggiamo tutto quello che possa essere positivo che abbia relazione con i movimenti sociali. Fíjate si es así que Cuba fue el lugar donde el Papa se encontró con el patriarca de la Iglesia rusa. E immaginate, proprio a Cuba, dove il Papa si è incontrato col patriarca della Chiesa russa. Hacía más de 100 años que esas dos iglesias no se hablaban. Erano più di 100 anni che queste due chiese non si parlavano. Y lo hicieron en Cuba. E l'hanno fatto a Cuba. Entonces,
Nosotros estamos abiertos a todas estas cosas, Quindi noi siamo aperti a tutte queste cose, siempre y cuando sean buenas para la humanidad. sempre che siano buone per l'umanità. Y la paz siempre es buena. E la pace è sempre buona. Ahora, es cierto que se está cumpliendo prácticamente el mismo esquema que se hizo en Chile, se está cumpliendo hoy en Venezuela. È chiaro che si sta compiendo quello che è stato fatto in Cile nel 73 col piano Condor, quello sta succedendo lo stesso in Venezuela. Nosotros estamos avisando continuamente de esta situación y el gobierno venezolano es muy consciente de eso. Stiamo allertando continuamente il governo venezuelano su questo, su quello che sta succedendo. Il governo venezuelano è ben cosciente di questo. Hay que trabajar mucho en ese sentido con el pueblo venezolano Bisogna lavorare molto in questo senso col popolo venezuelano y hay que acabar con la desinformación. e bisogna smetterla, bisogna farla finita con la disinformazione. Ese es el cancro, ese es el cáncer más malo que hay en este momento en la sociedad venezolana. Questo è il cancro peggiore che c'è nella società venezuelana in questo momento. Estamos hablando de eso. Sì, sì. Sí, se siente. Innanzitutto condivido pienamente quello che ha appena detto la compagna Leda, perché anch'io mi chiedo dove stava il Bergoglio al tempo di Desaparecido, se oggi la cupola dei vescovi venezuelani ha preso posizione a favore dei fascisti in maniera chiara, attaccando il governo di Maduro. Quindi da che parte sta il Vaticano mi sembra abbastanza evidente. Ma volevo invece dire un'altra cosa molto brevemente. Sono 50 anni dalla morte di Ernesto Che Guevara, è stato giustamente ricordato. E a 50 anni di distanza tutti gli insegnamenti che ci ha lasciato il Che sono oggi di grandissima attualità. L'imperialismo non ha mai cambiato la sua natura. L'imperialismo americano ha distrutto l'Iraq, ha distrutto la Libia, adesso sta cercando, da 6 anni sta cercando di distruggere la Siria e di abbattere un governo legittimo. Quello che succede oggi in Venezuela è sotto gli occhi di tutti. Bande fasciste armate fino ai denti dalla CIA e dal Pentagono commettono ogni giorno crimini, i crimini più schifosi, e la stampa italiana e tutti i pagliacci della televisione italiana ripetono le menzogne dei fascisti. Ricordiamo che il nostro governo è responsabile perché tutte le provocazioni che fa l'imperialismo americano, anche questo governicchio che abbiamo noi, ha mandato i soldatini in Lituania a fare provocazioni contro la Russia. Quello che l'imperialismo americano sta cercando, la terza guerra mondiale, è responsabilità anche del nostro governo, perché il nostro governo ha partecipato all'aggressione contro la Libia, appoggiando la Francia, appoggiando la Gran Bretagna, appoggiando gli Stati Uniti, perché siamo serbi gli Stati Uniti, e l'Italia è una portaerei americana, l'Italia è piena di basi americane. Quindi la compagna Leda diceva che cosa dovete fare? Quello che dobbiamo fare principalmente in tutta Italia, delle manifestazioni, in tutta Italia, fuori la NATO dall'Italia, fuori l'Italia dalla NATO. Questa deve essere la parola d'ordine, in modo concreto in cui possiamo aiutare Venezuela, possiamo aiutare. C'è un solo modo per aiutare Cuba, per esprimere solidarietà: combattere l'imperialismo nel nostro paese. Perché non sono riuscito a capire fino in fondo questa conferenza internazionale che è stata fatta a Cuba con la presenza anche di Raúl Castro, dove è stato lanciato un appello fortissimo per la pace nel mondo. Un grido è stato perché in tutto il mondo si ritorni ai livelli del 49, quando furono organizzate le manifestazioni dei partigiani della pace contro la bomba atomica, e oggi questa conferenza che è stata fatta a Cuba metteva in evidenza i grandi pericoli di guerra che ci sono, e quindi la necessità di una mobilitazione internazionale e iniziare a costruire organizzazioni che si mobilitano, si organizzino per spingere queste provocazioni che portano alla guerra. Nosotros tuvimos la reunión de la CELAC, que es otra organización latinoamericana. Siamo stati alla riunione della CELAC, che è un'altra organizzazione latinoamericana, donde no está ni Estados Unidos ni Canadá. dove non ci sono né Stati Uniti né Canada. Son solo los pueblos del Río Bravo hasta la Patagonia. Sono solo i popoli da Rio Bravo fino alla Patagonia.
incluyendo el Caribe, por supuesto. incluso i popoli dei Caraibi. Y Raúl lo que dijo es que nosotros tenemos que garantizar nuestro territorio como territorio de paz. E Raul ha detto che noi dobbiamo garantire il nostro territorio come territorio di pace, Pero una paz con dignidad, però che sia una pace con dignità, donde el hombre tenga vivienda, tenga trabajo, tenga dignidad. dove l'uomo abbia una casa, un lavoro e dove infine abbia una dignità. Insomma. Eso fue lo que se dijo en la CELAC Questo è quello che è stato detto, y es lo que estamos tratando de mantener. è quello che stiamo provando a ottenere. Por eso hemos criticado muy duramente al gobierno de Colombia Per questo abbiamo criticato molto duramente il governo colombiano, cuando quiere entrar a la OTAN. che vuole entrare nella NATO. Una cosa totalmente loca. Una cosa totalmente pazza fuori dal mondo. Estamos hablando de paz en un territorio como Colombia que durante años y años ha tenido una guerra civil. Stiamo parlando di pace in un popolo, in una nazione come la Colombia che per anni e anni ha avuto una guerra civile in corso. Y el gobierno de ese país se va a unir a la OTAN. E il governo di questo paese in questo momento vuole unirsi alla NATO. Nosotros estamos hablando de paz, pero paz con dignidad. Noi stiamo parlando di pace, però come ho detto prima, pace con dignità. Y Colombia hoy tiene 7 bases militares en su territorio nacional. E oggi la Colombia ha 7 basi militari. Y esas bases militares ponen en riesgo todo el tiempo a Venezuela y a Ecuador. E queste basi militari mettono in pericolo ogni giorno il Venezuela e l'Ecuador. Y nosotros de verdad no queremos guerra, Noi veramente non vogliamo la guerra, pero no vamos a aceptar ningún tipo de invasión a nuestros pueblos hermanos. però non accetteremo mai nessuna invasione ai nostri popoli fratelli. Y estamos en pie de alerta. E siamo allerta su questo. Nosotros queremos la paz, Noi vogliamo la pace, la necesitamos. abbiamo bisogno della pace. Pero yo, que estoy formada como médico, por ejemplo, Però io che sono medico, per esempio, estoy formada para salvar la vida. e sono stata educata e ho studiato per salvare le vite umane, Disparo bastante bien, sparo abbastanza bene, tengo buena puntería ho una buona mira y estoy entrenada e militarmente sono allenata militarmente para defender palmo a palmo mi territorio. e sono appunto allenata militarmente per difendere palmo a palmo la mia terra. Y territorio para nosotros significa desde el río Bravo hasta la Patagonia. E terra per noi significa dal Rio Bravo fino alla Patagonia. Entonces, como decía José Martí, Come dice Giuseppe Martino, el amor madre a la patria l'amor materno per la patria no es el amor ridículo a la tierra, non è l'amore ridicolo per la terra ni semplicemente, a la hierba que pisan nuestras plantas. e neppure all'erba che calpesta le nostre piante. Es el odio invencible a quien la oprime, È l'odio invincibile a chi la opprime, el rencor eterno a quien la ataca. è il rancore eterno a chi l'attacca. Nosotros queremos paz, Noi vogliamo la pace, pero vamos a defenderla cueste lo que cueste. però la difenderemo costi quello che costi, a tutti i costi. Bene, io direi di passare magari a una domanda, poi basta. Qualcuno? Dai. No, Alberto Granado yo lo conocí toda la vida como un amigo de mi papá, pero no es los verdaderos amigos que llegaron a mí todo el tiempo, que fueron sus compañeros de combate. Alberto Granado fue un compañero de juventud, de viaje. Sei stato un compagno di gioventù, non di guerriglia, diciamo. Los verdaderos amigos después se formaron en el combate. Gli amici veri dopo di mio papà sono stati formati durante la guerriglia. Cuando yo tuve a mi primera hija, Quando io ho avuto la mia prima figlia, fue cesárea.
È stato un taglio cesareo. Y cuando abrí los ojos de la anestesia, E quando ho aperto gli occhi dell'anestesia, al lado mío estaba al mio lato c'era Ramiro Valdés Ramiro Valdés y Oscar Fernández Mel, e Oscar Fernando Mel. los dos vestidos con ropa de salón. Tutti e due vestiti con roba da chirurghi. Y yo les dije, ¿y ustedes qué hacen aquí? E io ho detto, ma cosa ci fate qua? Y ellos me dijeron, como no está tu papá, estamos nosotros. Siccome non c'è tuo padre, ci siamo noi. Esos son mis caídos. Grazie, un grazie grande, un abbraccio. Terminar como los cubanos, ¿eh? Siempre, porque si no, ¿qué? Patrimonio. No, ¿sabe? A mí me encanta esa canción pequeñita, que es un poema de José Martí musicalizado por un italiano. Y es preciosa. Que habla de la amistad, habla de la solidaridad. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca, y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo. Cardos ni ortigas cultivo una rosa blanca. Coltivo una rosa bianca in luglio come in gennaio, per l'amico sincero che mi dà la sua mano franca. Per chi mi vuol male mi stanca questo cuore con cui vivo, cardi né ortiche coltivo una rosa bianca.